Salve a tutti ragazzi e bentornati su Qui tu sul server con un titolo che stavate aspettando tutti quanti. Zelda Breath of the Wind. Allora, Zelda è una saga che abbiamo seguito all'inizio, poi ci siamo un po' persi i capitoli successivi, diciamo il primo gioco, quello di metà anni 90 l'abbiamo provato, ma poi ci siamo persi. La prima cosa da dire è che sigla. La prima cosa da dire è che questo gioco simula un open world, nel senso che ci sono sì diversi livelli, si possono esplorare, però la varietà di roba che si trova in giro non è poi troppa, insomma poi inizia a essere molto ripetitivo. Perché Zelda nasce sostanzialmente come platform e quindi il passaggio da un gioco di quel tipo a un open world non è mai indolore, diciamo, bisogna fare delle scelte e sono state fatte delle scelte abbastanza coraggiose, anche se secondo noi molto commerciali. Il livello di gioco è grande, grandissimo, perlomeno se si zooma si vede che l'area esplorabile è gigantesca, però in effetti per il momento si può esplorare una piccola porzione di essa. Nintendo sicuramente punterà sui DLC a pagamento per andare ad allargare via via. Questa è una cosa abbastanza nuova perché in genere i DLC hanno un contenuto aggiuntivo di tipo diverso, questa volta si pagherà per ottenere altre zone della mappa. Cosa si fa in questo Zelda? Appunto Zelda è il protagonista della nostra storia, avremo a disposizione diverse armi, devo dire con un moveset piuttosto convincente. L'unico problema è che queste armi di tanto in tanto scompaiono, non abbiamo ben capito il perché, probabilmente fa parte di una fase avanzata di gioco, noi non l'abbiamo terminato anche perché si sa che questi giochi della Nintendo dopo un po' diventano ripetitivi e questo già dopo le prime 2-3 ore, insomma, comincia a fare le stesse cose. Non meno divertente perché il gioco è divertente, però insomma si fanno più o meno sempre le stesse cose. Il fatto che queste armi scompaiano dall'inventario potrebbe essere un'autosostituzione, nel senso quando prendi un'arma nuova quella vecchia viene eliminata. Non ci avevo pensato. Potrebbe essere, poi lo capirete anche voi magari giocandoci, perché consigliamo di giocarci soprattutto ai più piccoli perché è un gioco, vabbè, non c'è violenza e i colori sono estremamente cartuneschi, diciamo è un gioco, ma senza offesa per carità, perché è difficile fare le cose per bambini, è un gioco per bambini fatto molto molto bene, pensato per i bambini, con poca complessità ma con tanto contenuto divertente, i colori sono vivaci, è molto bello per i bambini. Sei in questo mondo che si chiama Hyrule, in pratica dovrai controllare diverse zone salendo su queste alture. Dalle alture capisci un attimino come è fatta la zona, hai una specie di cannocchiale come succedeva un po' anche in Far Cry, con il quale puoi segnare alcune zone dove vuoi arrivare, i cosiddetti waypoint. Sì, e poi vabbè, ste torri altro non sono che i campanili di Assassin's Creed. Vabbè, ma è la classica struttura open world, ormai Ubisoft sono anni che fa queste cose, Nintendo arriva sempre un po' in ritardo. La grafica si rifà moltissimo, come abbiamo detto, all'universo infantile, ma perché segue di pari passo quello che è il tratto dei cartoni tipici dei metà anni 90, visto e considerato che all'epoca Nintendo realizzò una serie di cartoni animati sui brand più famosi, e quindi i vari Mario, Zelda, Snake, erano tutti quanti lì e ai bambini piaceva, però con la bidimensionalità di platform come Zelda, Mario, Sonic non si poteva apprezzare il mondo tridimensionale, quindi è una bella rivisitazione secondo me poter mettere tutto in 3 dimensioni. Purtroppo è un po' infantile la trama di questo Zelda. Più che altro è trite, è ritrite, è sempre la solita solfa, un po' come succedeva in Super Mario. Anche qui devi salvare una principessa, solita principessa che è scomparsa, non si sa dove in questo mondo di Hyrule, e devi andare a ritrovarlo. Il problema è che probabilmente, come abbiamo detto prima, e come è successo già in diversi titoli del passato, Shadow of Mordor, dove per esempio devi acquistare i DLC per vedere la fine di quel capitolo, anche qui probabilmente la principessa verrà salvata in qualche altro DLC. Vabbè, è probabile, però ormai si fa così, quindi è normale. A noi sta sulle palle, però è normale che si faccia questa cosa. Ora, il gioco è interessante perché
è open world ed è tutto, cioè tutto. La porzione di mappa che possiamo esplorare, che poi non è piccola, intendiamoci, il mondo è gigantesco. Ma soprattutto per stare su una console come la Switch. Sì, che è una console che ruggisce veramente poco a livello di hardware. Comunque la zona piccolina, tra virgolette, perché è abbastanza vasta, è esplorabile a piedi. Per muoversi bisogna camminare. Essendo uno spin-off della serie Mario, però, noi ci saremmo aspettati di vedere spuntare fuori uno Yoshi, di poter cavalcare uno Yoshi, cioè in Final Fantasy XV hanno riutilizzato il Chocobo, che è un simbolo della serie, per farti spostare velocemente. E qui invece non hanno pensato a questa cosa, bisogna camminare tantissimo, risulta anche noioso dopo un po'. Strano il fatto che non ci siano tutorial, si trovano dei personaggi all'interno del contesto. Uno in realtà ne abbiamo trovato, è questo vecchio che pare seguirci a destra e a sinistra, che ti dice a mo' di indovinello delle cose. Ora, non avendo poi visto il gioco in maniera un po' più approfondita, non sappiamo cosa succeda più in là. Il fatto è che ci sembra strano che non vengano proprio spiegate le situazioni basilari. Soprattutto considerando il target, cioè c'è un conflitto di interessi tra la scelta del target, che ovviamente è infantile, e poi le modalità di gameplay, perché se tu hai un pubblico così giovane devi un po' guidarlo, cioè un ragazzino, cioè, qual è la fascia più o meno? Dai 6 agli 11 anni, 12. Questi non sono giocatori navigati che sanno già dove andare a parare, dovresti spiegargli un po' come fare, altrimenti il ragazzino si trova disorientato. Noi non abbiamo problemi perché siamo abbastanza grandi e perché di giochi come questo, anzi fotocopie di questo, ne abbiamo già viste centinaia, però c'è da dire che bisognerebbe stare un po' attenti. Abbiamo anche visto e detto che ci sono diverse armi, tra queste troverete abbastanza in fretta l'arco. Ora, l'arco ha una gestione un po' strana, perché una volta che vai a mirare trema tutto ed è strano cercare di capire come si mira. Probabilmente è colpa dell'accelerometro buggato, perché sappiamo che ci siano questi problemi di Nintendo Switch. Non abbiamo capito il perché, ci staranno lavorando, aspettiamo le patch. Sì, la mira con l'arco è veramente molto difficile, così come è difficile controllare i tasti dorsali che sono molto vicini e quando meno te lo aspetti, invece di attaccare semplicemente con un'arma, la butti, te ne liberi durante uno scontro. Può risultare fastidioso, però come avevamo detto prima, noi abbiamo le dita grandi perché siamo adulti, è un gioco pensato per dei bambini, una console pensata per dei bambini che sicuramente con un ditino piccino non vanno a toccare tutti e due i tasti. Sostanzialmente abbiamo detto un sacco di difetti di questo Breath of the Wild, però il punto è bello. Cioè è un gioco fatto, si vede che c'è stato tanto cuore dietro, solo che essendo la prima volta che Zelda esce dalla solita visuale rompi i mattoncini, salta e tutte queste cose qui, è un nuovo modo di vedere questo personaggio e Zelda non è mai stato così vivo, così vero. Insomma, potremmo parlarvi del fatto che si possono scalare queste montagne e a volte no. Cioè semplicemente a volte no, a volte la stessa identica porzione di montagna sì. si può scalare, altre volte invece sembra cadere il personaggio, scivola proprio, ma così senza un apparente motivo, non abbiamo capito perché. Ad ogni modo è simpatica anche questa componente un po' randomica. Il gioco di per sé possiamo dire che sia bello, abbiamo visto tante testate che gli danno dei voti 10-10 altissimi, sinceramente non capiamo il perché di queste scelte. Ovviamente Nintendo avrà sganciato soldi. Ma sì, vabbè, questo è poco ma sicuro, però non vogliamo dire che è una schifezza, anzi, il gioco è un bel gioco, diciamoci la verità, ha dei bei colori, una grafica tutto sommato accettabile, è grande per essere un gioco che gira su una cacatina come la Switch, quindi non va bocciato, assoluto, certo, non va osannato come se fosse chissà quale rivoluzione, però va bene, è questo che si chiede a una console Nintendo, no? Che faccia felice una certa parte del pubblico e che sostanzialmente ci faccia... Pokémon, un po' come Pokémon, e che ci faccia tornare sostanzialmente un po' tutti bambini. Ora, chi tra noi
è riuscito a mantenere una parte infantile dentro al suo cuore, saprà apprezzare tantissimo questo Breath of the Wild. Chi invece guarda al mondo videoludico con freddo cinismo e con un'ostentata maturità non riuscirà a godersi tutto quello che c'è di bello in questo titolo. Nintendo per noi superi la sufficienza, quindi un Q di più te lo meriti. Speriamo che nei prossimi DLC, che vediamo, speriamo arrivino presto a questo punto, diventino di più le cose da fare, insomma. Allora, popcorn? Ce l'abbiamo. Adesso non si parla con la bocca piena, ma tanto adesso siamo in pochi, perché Siamo in pochi, saranno rimasti pochissimi. i fan di Nintendo hanno già rage quittato 4 minuti fa. Dunque, questo video è una review sbagliata in ogni suo aspetto, cioè abbiamo cannato Hyrule, Zelda. abbiamo cannato il nome del protagonista, abbiamo cannato il nome del gioco, abbiamo cannato l'anno di pubblicazione del primo Zelda, abbiamo Tutto. cannato il genere di Zelda. Quindi non è assolutamente da vedere in termini di recensionistici. Però è divertente leggere i commenti, perché madonna quanta gente si incazza. Quindi se siete arrivati qui e volete fomentare questa cosa, fatelo, ma dovete iniziare ogni vostra frase, cioè l'inizio del vostro commento deve stare con sa. Quindi sapevo, sarebbe, senza maiuscole, non vi fate sgamare. Non ci fate sgamare, perché sennò il gioco finisce. Ah no, iniziate con sa, tipo sarebbe bello vedere una recensione più completa, oppure sapevo che vi sarebbe piaciuto. Ok? Sa di amicizia questo video. Queste sono le cose. Però fateci capire che siete con noi. Mi raccomando, non spoilerate. Teneteci il gioco, reggeteci il gioco, perché ci divertiamo come maiali. Ovviamente Zelda Breath of the Wild lo stiamo giocando, lo sta giocando lui, io sto guardando, più che altro mi sto giocando Horizon. È una madonna, cioè ci sembra veramente un gioco con i controcazzi veramente. Settimana prossima comunque verrà la recensione più approfondita. Sì, vi parliamo, oddio, sia per questo sia per Horizon, io credo che una recensione approfondita sia veramente quasi impossibile, perché c'è un botto di roba da fare. Se uno vuole platinare questi giochi ci mette un anno, però non vi preoccupate, se ne parlerà, se ne discuterà. Dai, divertitevi nei commenti. Mi raccomando. Ce l'ho nelle mutande ormai. Appunto Zelda è il protagonista di... Potrebbe essere definito un open world. Il livello è grande. La mappa. Piuttosto piccola, probabilmente grazie ai DLC potremo vedere. E Zelda nasce sostanzialmente come un platform. E... Dai cazzo. Zelda, Mario, Mega Man, Snake, c'erano tutti questi personaggi. Snake.